Lutto nella musica per la morte di Alan White, leggendario batterista della band Progressive Rock degli I.S. E con profonda tristezza che gli I.S. annunciano che Alan White, il loro amatissimo batterista e amico da 50 anni, è scomparso all'età di 72 anni dopo una breve malattia, annuncia la band.